Shirt, la camicia, trousers, i pantaloni, shoe, la scarpa, glove, il guanto. T-shirt, la maglietta, scarf, la sciarpa, belt, la cintura, sock, il calzino, skirt, la gonna. Cap, il berretto, boot, lo stivale, jacket, la giacca. Umbrella, l'ombrello, hat, il cappello, dress, il vestito, jeans, i jeans. Tie, la cravatta, shirt, la camicia, trousers, i pantaloni. Shoe, la scarpa, glove, il guanto, t-shirt, la maglietta, scarf, la sciarpa. Belt, la cintura, sock, il calzino, skirt, la gonna. Cap, il berretto, boot, lo stivale, jacket, la giacca, umbrella, l'ombrello. Hat, il cappello, hat, il cappello, dress, il vestito, jeans, i jeans, tie, la cravatta. Grazie. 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 Grazie.